C'è un luogo dove arrivano in poche, è uno spazio vuoto e severo, lì si dipana il filo che sostiene la vita, la vita di tutti i giorni, la mia vita. Combatto per non perdere il senso di un andare ramingo, con un libro di canti come l'unico bagaglio, voglio dare una possibilità a me stessa e a quelle come me. Non mi nascondo più che il rischio di venire cancellate per sempre è concreto, uno dei tanti ramiestinti, omicoli centri. Erede di una stirpe scomparsa, sconfitta da cataclismi e feroci predoni, cerco di proteggermi le spalle, di restare vita. Le lacrime non basterebbero, per cui tengo gli occhi asciutti, mentre mi allontano per sempre. Rintento, la consapevolezza è tutto, ma sono esausta, vado lo sforzo in male per liberare e liberarmi. Ci vuole un inquito amore per separarsi dall'amore.